Ciao a tutti, lo sai, bento con noi su Tgaming, siamo tornati qui su Hunter e questa volta con me c'è Roberto Ciao! Grande roba ragazzoli che chi ci segue da tanto tempo sa insomma chi è il nostro Roberto E' un po' di tempo però che non faceva video perché era in fase di trasferimento tra Milano e la Basilicata Cioè praticamente ha fatto un trasferimento lungo una vita perché... quanto ci ha messo? Eh perché è lontano, ci ho messo 9 ore, 9 ore Allora ragazzoli come, vabbè perché non me lo faccio manca mai, mi ha avuto un raffreddore che mi si porta via Per questo oggi ragazzuoli siccome sto a morire da freddo penso che c'è farà pure la febbre E' corso in mio aiuto la mia fedelissima vestaglia di Pluto Aspettate che adesso me la metto Se io la faccio vedere Tu Ruben non la vedrai, la vedrai nel video, la bellissima vestaglia di Pluto Ma la vedo dopo, la vedo dopo Guarda qua, guarda qua, guarda qua Ok, perfetto Se gioca con la vestaglia di Pluto è bellissimo io Ma perché c'ha le maniche lunghe che rompono i coglioni Comunque sia, allora siamo pronti per andare di nuovo a caccia Questa volta però io e Roberto confidiamo nel vincere Faccio random contact quindi non sappiamo che cosa ci capita Ma sì via, ma che c'è frega Ma che cazzo devo, vai su Ti capita, uccidi Silvio Berlusconi che è immortale Il boss dei boss È il boss dei boss Berlusconi secondo me c'ha tipo una capacità rigenerativa Sì, sì, c'ha le cellule che si Si autorigenera Sì, sì, sì Dove lì in faccia? Una volta l'anno fa tipo un bozzolo Tipo le farfalle per fate capire Si rigenera Altro che rigenera, sai cos'è? È la figa È la figa rigeneratrice Io non c'ho la torcia, Robè Oh, non c'ho un chiappo Perché mi fa a spegnere questa torcia? Come la si attiva? Eh, ho quattro, mi sa che Oh, due con cosi, due con... Due fiamme Eh, ma quante sede? Ma quanti cazzo? Come tocca sparare io, non so Erano un po' tante, mi sa Ma fa culo, bravo Ho vinto la stamina e ho finito Ah, io pure A destra mia stanno a sparare Eh, ho sentito A me io c'ho uno starnuto in canna Che però non vuole uscire È fastidiosissimo Mi sta dall'acchima all'occhio Mi sta dall'allacrimato Oddio qua, non ho da starlo di Ma gliela fa Questi li abbiamo, credi no No, no Sono qui pure loro Stanno andando allo stesso punto nostro Stanno ammazzare i zombie qui nel cimitero Mi sparano Dove vuoi? Non lo so Stai più a fuoco Stai più a fuoco Stai più a fuoco Allora, ti dovrebbero sparare da sinistra, Antoria Da ovest vanno sparare Sì, da sud, sud ovest Eh, ma che palle si zombie eccetera Aspetta, arrivo Ma l'hanno sparato loro No, ma l'hanno sparato, l'hanno sparato pure Uno è qui, l'ho visto Preso Preso È morto Lo cazzo stai tu Vai, veloce, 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 veloce Vai Ma cazzo Quanto ti vuoi Pura a te C'è pure la Vespaiola Eh, vabbè Guarda la merda Eh, noi mi stanno pure a sparare Madonna, è casino L'ho vettato, eh Eh, lo so, ma io mi devo curare Ovest In mezzo alle cose del cimitero Senti, prima fa una cosa Ecco Preso L'ho ammazzato Era venuto a cercare di curare l'amico suo Oh No, c'è qualcun altro C'è qualcun altro Sì, sì, no, c'è qualcun altro Ok, dovrebbe essere qui, eh Chi, ma io non sento sparare Io non penso che c'è qualcuno che sta a camper No, secondo me No, secondo me se lo vediamo pure a fare Oh, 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 c'è qualcuno davanti a me Preso Quittato Ah, l'ho visto Non è dentro Aspetta, vado a far giro, eh Dove cazzo è andato Preso Ti corro dietro, brutto bastardo Prima un po' ti cappero Non ti fa cura Non so Non c'è quanto cazzo è andato È entrato dentro forse No, si è afficcato qui dietro Allora, forse è morto Il cadavere l'hai visto? No L'ho visto corre È qua dentro, uno è qua dentro Mario È l'amico su adesso da queste parti qui dietro Hai sparato tu? No L'ho visto Sta spara a me È lì dietro si è ficcato il mongolo Ecco Ahia Eh, vaffanculo però Sto gioco per mirare in disastro L'ho ucciso L'ho ucciso Ok, vengo ma di lato L'ho ucciso quello che si è sparato Ah, ok L'ho atto è qui Allora L'hai preso? Sì, ho sortito Ok, perfetto Mamma mia ragazzi Ok, io sto c'è una barra sola Ma io pure Ma fortuna mi ha messato L'uscita No, ma io e lui Se siamo sparati 15 colpi Non so chi era più scarso Tra me e lui Non so chi era più scarso Ok, ma mi ha ammazzato Il boss Uno sa dove stava Mi sbaglio o se ti ho sparato No Guarda dove stava uno Stava qua Accucciato Che palle Il ragno lo odio Ma Sti passi che sento dentro Sul ragno Il ragno Il ragno Ah Il ragno Preso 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 Incazzato Da te Da te Madonna Eccolo Da me Preso Oh Che palle Ah Brucia Ah Ma è stato il mio fuoco adesso Bastardo Ma non gli fa cazzo il fuoco No l'ho preso io Guarda Ti sta a perdere vita Oh Oh Madonna Fa palle colpe Fa palle Da te Da te Oh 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 cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Dai L'ultimo colpo Oh ok Dovrebbe essere morto Adesso dovrebbe venire morito Questa altra parte Ok pronto Robè che se ne andiamo Sì Vai picca Vai over Dai l'uscita dovrebbe essere qui vicino Allora Se troviamo la gente Che campa all'uscita Dopo 40 minuti De partita Ma è incazzo Come una pigna Dov'è E' qui Dovrebbe essere proprio qui dietro Ok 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 Partita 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 No no è spaiola Oh Chi è che ha sparato No si io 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 Ma fa colma Fa piale colpe Quattro Tre Due secondi Dalla vittoria Attenzione Vittoria in notturna Io e roberto Attenzione Mamma mia Che partita È stata È stata impegnativa È stata impegnativa Ma sì Ma perché stavano Con un bastone In coltello Comunque sì ragazzone Se vi siete divertiti Volete altri video Su Ant Mi raccomando Condividete il video Con i vostri amici Puoi dormire a crescere Mettete un bel like Proprio qui sotto E commentate numerosi In solo tutto Al vostro comando Wolf E da Rob Ciao a tutti ragazzi Ciao Ciao a tutti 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 Ciao a tutti